Perché si è scelto di parlare del Grillo e del Nero d'Avola nel corso di questa assemblea? Perché sono due grandi vitigni autoctone siciliane e sono io considerati i principi appunto dei vitigni della nostra isola. Molti conoscono il Nero d'Avola però lo conosco in maniera molto superficiale e stasera vogliamo fare un seminario proprio per approfondire vari aspetti. E oltre al Nero d'Avola parleremo anche del Grillo che è un vitigno molto antico che è stato riscoperto in questi ultimi dieci anni che faceva parte dell'assemblaggio del Marsala che insieme ad altre uve dava vita al Marsala e non era conosciuto. Quindi non era conosciuto come vitigno monovarietale. Adesso con una spazio regionale vino di Sicilia abbiamo messo a posto un protocollo di vinificazione. Abbiamo visto che da questo vitigno esce fuori un vino di grande qualità e già ormai tutti i produttori vitivincoli siciliani nella gamma che offrono al consumatore di tutto il mondo oltre al Nero d'Avola hanno inserito anche il Grillo. Quali sono le caratteristiche di questi due vini tanto ad essere definiti i principi dei vitigni siciliani? Intanto il Nero d'Avola è un vitigno molto eclettico, conosciuto come vino rosso ma ci sono diverse tipologie. Ultimamente addirittura fanno anche vini bianchi. Con il Nero d'Avola si possono fare vini di pronta beva per passare vini barricati e finire ai grandi vini d'annata. Ci sono aziende che addirittura fanno degli spumanti, dei vini bianchi e qualche azienda della costiera grigentina addirittura fa dei passiti che sono degli ottimi abbinamenti con la cioccolata e con prodotti difficilmente da abbinare. Per quanto riguarda il Grillo invece è un vitigno molto delicato e a quanto pare deriva dall'ingrocio del Zibib del Catarratto che sono due vitigni tipicamente siciliani. Uno gli dà la mediterraneità, l'altro gli dà l'eleganza olfattiva ed è un vino molto delicato, un vino che ha una struttura citica importante che gli permette di resistere nel tempo e quindi diventa un vino longevo e con questa varietà abbiamo sfatato il mito che i vini bianchi siciliani durano pochi anni. Ci sono dei grilli che si apprezzano anche dopo 4, 5, 6 anni e che non hanno niente da avviare ai grandi vini bianchi del nord.